Disoccupato da 6 mesi, sposato e padre di 2 figli senza nessun precedente penale alle spalle, Sergio Visentin, ex artigiano 41enne, era un insospettabile, un cittadino al di sopra di ogni sospetto che dallo scorso mese di dicembre aveva cominciato a spacciare marijuana e cocaina probabilmente per sbarcare il lunario. Attualmente l'uomo, incastrato dalle indagini dei carabinieri di Spresiano, si trova agli arresti domiciliari su disposizione del PM di turno. Le manette per lui sono scattate nella giornata di martedì. I militari, perquisendo la sua abitazione, hanno ritrovato 125 grammi di marijuana e 27 semi della stessa pianta acquistati via internet dalla Spagna. Ad incastrare l'uomo è stata la testimonianza di 2 clienti, un 40enne di Spresiano ed un 38enne di Ponte di Piave. Entrambi avevano accumulato un debito con l'ex artigiano di circa 7.000 euro per alcune partite di cocaina acquistate ma mai pagate. Sergio Visentin, per riottenere quel credito, avrebbe minacciato di morte entrambi, sia personalmente che al telefono. I clienti, preoccupati, si sono poi rivolti ai carabinieri e martedì i militari hanno pianificato la trappola. Entrambi si sono recati verso le 18:30 presso l'abitazione di Sergio Visentin per la consegna di 700 euro, un acconto del debito contratto. Immediato è scattato il blitz dei carabinieri e l'arresto. I carabinieri della stazione di Spresiano hanno tratto in arresto un incensurato quarantenne perché trovato in possesso nella propria abitazione circa 125 grammi di marijuana, nonché diversi semi della stessa sostanza stupefacente. Stiamo verificando come lo stesso possa essere entrato in possesso di questi semi che risultano appunto dei semi di marijuana a scopi terapeutici provenienti dalla Spagna.